C'era una volta una teiera. Era una teiera molto orgogliosa. Era orgogliosa della sua porcellana, del suo beccuccio, del suo grande manico. Ne parlava sempre. Però non parlava mai del suo coperchio, perché il suo coperchio era scheggiato. Invece le tazze, la zuccheriera, il bricco del latte avrebbero parlato solo di quello, lei ne era certa. Avrebbero parlato solo del suo coperchio rotto. Beh, io riconosco le mie mancanze, pensò. Ma ho anche dei pregi, sapete? Io sono la regina della tavola del tè. È dentro di me che le foglie cinesi trasformano l'acqua bollente senza sapore in una bevanda straordinaria. Un giorno però venni sollevata da una mano maldestra e caddi e mi ruppi in mille pezzi. Fu veramente un brutto colpo. Ma la cosa peggiore è che tutti risero di me e non della mano maldestra che mi fece cadere. Non me lo scorderò mai. Ormai era proprio finita per me. Fu messa in un angolo, poi fui regalata. E ora che ci penso, però, forse solo allora cominciò la mia vera vita. Siamo una cosa e ne diventiamo un'altra. Dentro di me fu messa della terra. E nella terra un bulbo. Il bulbo divenne il mio cuore pulsante. C'era finalmente vita in me. C'era una nuova forza, una nuova energia. Coltivavo bellezza.